... Sembra che qualcuno sia male. Che bellezza! Spero che sia una cosa grave. Qualcosa di tragico. Oh, queste corna! Non è che uno sparuto passe rotto. Tutto pieno di furigine. Io non sono un vero passero. Sono un ragazzo. Un ragazzo? Merlino mi ha cambiato con la sua magia. È il più potente mago del mondo. Merlino! Merlino! Il più potente pasticcione del mondo. Ragazzo, ho più magia io nel mio dito mignolo. Non dirmi che non hai mai sentito parlare della meravigliosa maga Mago. Beh, no, non mi pare. La maga Mago! Capicelo! Ma come! Sono la più grande! La più formidabile! Secondo di fin Io tocco un fior D'un parapintin Si spampa nel muore Sono il demonio Uguagliare mi può Ma è terribile! Grazie, piccino! Ma quello è niente! Niente per me! Io sono la magnifica splendida Maga Mago! Maga Mago! Senti, lo sai che posso rendermi anche più brutta? Questo lo trovo quasi impossibile Voglio dire che... Voglio dire che... La-la-la-la-la-la-la-la Ma non farsi illusione Perché tu mi farà... Sono un gatto, mamma, la magnifica, lenta Mamma, mamma, la magosta Dunque, che ne pensi adesso, chi è il più grande? Beh, la magia di Merrino è sempre... Beh, è utile per qualcosa di buono E lui vedrebbe qualcosa di buono in te? Oh, suppongo di sì Beh, secondo le mie teorie ce l'è male Perciò, ragazzo mio Vengo proprio che dovrò distruggerti Devi distruggerli? Sì, ma ti darò sportivamente una possibilità di salvezza Io vado pazza per i giochi, sai? Bene, comincia a correre, ragazzo Devi essere molto svelto in questo gioco Ho vinto, ho vinto Il giochetto è venito Piccolo demanio Ti torcerò quel collo spruzzato Magù? Magù? Che cosa stai convinto? Oh, bene, Merrino Ah, sei arrivato a tempo Stavamo facendo un giochetto Sì, volevo distruggermi E con ciò che cosa intendi fare? Vuoi battersi? Vuoi un duello di magia? Ah, come volete, madama Ebbene Esci fuori, allora Dopo di voi, madama Che succede, ragazzo? Che stanno facendo? Fanno un duello di magia Che cosa significa? È una battaglia di cervelli I contendenti si tramutano in cose diverse E cercano di distruggersi a vicenda Di distruggersi? Sta a vedere, ragazzo Te ne farai un'idea Ora, se non ti dispiace Per prima cosa Detterò io le regole Regole è un corno Ha ha Vuole regole per il piacere di un frangelo Mi occuperò di te più tardi Brutto barbagianni Regola uno Niente minerali o vegetali Solo animali Regola due Non cose immaginarie Come draghi verdi e roba simile Regola tre Non scomparire Regola quattro Non barare Va bene, va bene Ora compagni e ti passi Uno Due Tre Quattro Merlino È scomparso Eh? Ehi, ma go Hai stabilito tu le regole Cambia di qualcos'altro Merlino Sì, sì, sì Dammi tempo di pensare Ehi, Gidos No, no, no Presto, Merlino Sbrigati Dai, hoppiti Hoppiti Ah, che picchia Madame Un momento solo Questo è Questo è Quanto è Qualcosa di più grosso? Qualcosa di più piccolo Ma, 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 ma Merlino Niente sparizioni Ma, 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 ma che sta succedendo qui? Brutto Brutto Pallone gonfiato Prova a schiacciarmi Se puoi Aspetta, Merlino Aspetta, vedrai Me la pagherai Cambiasi, Merlino Così ti piace il gioco duro, Merlino Vero? Bene Come vuoi, allora Mi spiaggerò per bene Vecchio crostaceo Ci va Accomi che arrivo, ma, bo Che tu sia pronta Oppure no Ah Merlino Non oserai E Ah No, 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 no. Ah, ha vinto, ha vinto. Quell'orribile vecchia strega. Le caverà io. No, no, ragazza, no. Oh, è sparito. Scompasso. Madame, non sono sparito, sono soltanto molto piccolo. Sono un germe di una malattia molto rara. Il mio nome è Malatlitalopterosis e tu mi hai preso, mago. Che cosa? Prima ti coprirai i banchi rossi. Seguite da vampe di calore e da brividi di freddo. Poi da violenti stanchi. Asciuti! Non è niente di grave, mago. Sarai meglio fra qualche settimana e sarai più bella di... Volevo dire più brutta di prima. Comunque ti consiglio molto riposo e molto, molto sole. Io odio il sole! Detesto quegli orribili salubri raggi solari! Io odio! Io odio! Io odio! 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 Odio!